Gossipitavip, se lo sussurra, lo svegliamo. Geolier ha partecipato alla diretta Instagram di fanpage.it per condividere la sua gioia sulla vittoria nella serata delle cover a Sanremo. Esprime con orgoglio il suo contributo nel portare il vero rap all'interno della prestigiosa manifestazione Canora. Geolier, tuttavia, esprime anche dispiacere per l'esperienza negativa sul palco, rivelando che è stato difficile esprimersi davanti a un teatro, tradizionalmente pieno di spettatori entusiasti. L'artista si confronta con i fischi ricevuti, rivelando la sfida di esibirsi in un contesto che ha sempre visto affollato e in cui la gente solitamente si alza e applaude. Nonostante questo, Geolier continua a raccontare il suo orgoglio nel portare una vera rappresentazione del rap a Sanremo. Riflettendo sulla sua rivalità con Angelina Mango, Geolier mostra un lato umile ammettendo che secondo lui meritava la vittoria e sottolinea che anche sua madre ha condiviso questo pensiero. Geolier sottolinea l'importanza di toccare i pezzi storici del rap durante la sua performance, menzionando brani come Brivido di Marra e opprima Amore di Luque che, afferma, hanno contribuito alla sua crescita artistica. In questo modo, Geolier riafferma la sua connessione con la storia del rap e la sua gratitudine per l'opportunità di portare questa forma d'arte a Sanremo.